Questo è un messaggio per Checca e vale anche per tutti quelli che vogliono abbandonare l'isola. Qui si sta bene, questa è un'isola felice, si sta bene, va tutto bene. State nell'isola, Checca stai nell'isola. Sorridi, non guardarti intorno troppo freneticamente, non serve. L'isola si prende cura di te, fai soltanto finta di niente, fai cadere le tue ambizioni, spezza le tue ali. Chi lascia la via per la nuova, sa quello che lascia e non sa quello che trova.